Piani e renne Che mangiava? Opetta si bella in casa, questo papà Ti sento il putzo di cacca, ti fasce una racca? Ti favo facendo la racca Bene Dove è la cacca? È la villa È nel basino Sto facendo il cacca Ecco il toro tiralo su fammelo vedere il toro che fanno quello è il b bene il bisonte e non c'è un toro? Niccolò ci assomiglia come si chiama questo? C? bene e poi? una tartaruga è una lumaca bella giragliela a Camilla fatti dire come si chiama? Dumbo ottimo che è un elefante vero? vero zio? certo mamma non potete guai tutto? papà guardate la foto pensa a mangiare pensi a mangiare io voglio i bicocchi non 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 è è mio è mio no è il mio è mio no no con la manina ciao oh mangio mangio di chi è questo no è mio no piangite io no io non piango mangio di te ma io sono grande mangio questo cocomero non importa che levi i semini mi devo lavare i semini mi devo lavare i semini mi levo tutti i semini ma non ci vuole le pennacche no non ci vuole le pennacche non ci vuole non ci vuole mangiare prima e poi allora, vai è una bua ma che non è bua, tranquilla, sono semini